Bella a tutti ragazzi, io sono Giochi Days e oggi vi voglio fare vedere i miei fidget spinner. Il primo che ho preso è stato questo qua, che è rotto da una parte, però in realtà è parte giusta, che andava veloce. È carino, è a 5, in effetti va molto veloce, si possono fare tanti tricks. Invece questo qua, ci vedete un secondo. Va velocissimo. E poi, un secondo, ce ne ho altri, che adesso cerco. C'ho questo qua, che è stato uno dei primissimi che ho preso. Non va così tanto veloce perché è un pochino rotto. Poi è anche un po' spesato. Poi c'ho questo qua, abracadabra, un secondo che... Mi sa che l'ho lasciato a casa, cioè l'ho perso, ah no, l'ho regalata a mia nipote Sabina, la figlia di mia sorella. Comunque c'ho questi qua e basta. Ciao a tutti e mettete mi piace. Ciao.